C'è un soldato nel posto Oh,ização! C'è il motone C'è un soldato nemico C'è un soldato nemico Está arrivando un nemico Basta giocare. Prepararsi al lancio sulla zona di guerra. Bottle Royale. Il gas è troppo pericoloso. Correte verso la zona sicura. Cari o il nemico. Bersaglia in capo. Abbatteteli. Cassa di scorte. Bersaglia in capo. Attacco a grappolo, nemico. Allezato. Contratto riunito. Complementi a tutti. Attacco a grappolo, alleato. Abbaccio il tiratore. Sistema troppo in uso. Sistema troppo in uso. Ascoltando il mio versaglio. Corazza qui. Uovi nemico attivo. Uovi nemico attivo. Comun' sulle. Uovi nemico attivo. Uovi nemico attivo. Uovi nemico attivo. Uovi nemico attivo. Come with us, come with me You little noob Wait to buy a drone I have a drone Oh, hard Do you want to push it? Okay, let's go, we push it Okay, all together, let's go All together When you go alone Okay, let's go Run, run, run Yes I'm calling you a better time Let's go Let's go Let's go Let's go Okay Nice job Yes Good stuff Good stuff Let's go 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 UAPIN B coattivo! UAPIN B coattivo! Tirador confermato. Tanti terminati. Prezzi tornati alla normalità. UAPIN B coattivo! Tassa di scorte in campo. Prelevare. Movimento. Il gas vi è quasi attosso! Contatto con l'emico. Movimento! Ti vedo! Un fermo bersaglio ostile. Se lì è nel minino. Sparano! Ci sono! Destinazione marcata. Buonasera. Il gas si avvicina! Nuova zona sicura per voi! Ecco la mia prossima vita. Sono letale qui! In movimento! Un dinnemico è sulle tue tracce. fare attenzione! Grazie. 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 Mi servono colpi di piccolo calibro. Sic bobblehead. Hier. Ecco la mia prossima vittima. Sì, non è vero, non è vero. Ehi Oh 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 Sì, sì, sì. Grazie a tutti. Grazie a tutti.